Falegnameria Paludetto. Da più di 60 anni. Il legno su misura a casa tua. TG Plus News edizione di Venezia, buonasera. In apertura del nostro notiziario la cronaca. Questa mattina 80 militari del comando provinciale della Guardia di Finanza di Vicenza, con l'ausilio fra gli altri di un'unità cinofila Cash Dog del gruppo di Tessera e il supporto di un elicottero della sezione aerea di Venezia e dei reparti territoriali competenti, sta dando esecuzione fra le province di Vicenza, Venezia, Padova, Verona e Brescia a provvedimenti di custodia cautelare nei confronti di 13 indagati, 8 in carcere e 5 domiciliari, sequestri preventivi per circa 1.500.000 euro, perquisizione locale presso le abitazioni e le aziende riferibili a complessivi 18 indagati. I finanzieri hanno ricostruito operazioni di riciclaggio di contanti trasportati dall'estero verso l'Italia, attraverso almeno 556 viaggi per circa 110 milioni di euro provenienti da frodi fiscali realizzate da società dedite prevalentemente al commercio di materiali ferrosi. Il denaro inviato all'estero veniva poi retrocesso a clienti italiani attraverso l'utilizzo della cosiddetta China Underground Bank. Fly CGIL e FAI CISL denunciano la rottura delle trattative di secondo livello nella marineria del Veneto perché, nonostante i ripetuti incontri con le associazioni di categoria, oggi non c'è stata alcuna risposta. Si tratta di un fatto incomprensibile, dicono i sindacati, per un settore che, pur con tutte le sue difficoltà in questi anni, soprattutto durante la pandemia, è sempre stato attivo grazie all'impegno dei lavoratori imbarcati. I sindacati chiedono solo un piccolo riconoscimento per i dipendenti e le loro famiglie e, alle associazioni di categoria, chiedono un maggiore impegno nel riconoscere ai lavoratori imbarcati un premio attraverso la contrattazione di secondo livello, affinché non si perda il personale rischiando che possa andare a lavorare altrove. E questo, sottolineano i sindacati, sarebbe deleterio e controproducente, anche perché nella maggior parte delle marinerie d'Italia è già presente un accordo sindacale di questo tipo, ed è inconcepibile che in quelle del Veneto, specie a Chioggia, sia la più importante d'Italia, non sia ancora previsto. Cambiamo argomento. Nella sua ultima seduta la Giunta Comunale di Venezia, su proposta dell'assessore ai lavori pubblici Francesca Zaccariotto, ha approvato la delibera riguardante il restauro dell'edificio polifunzionale di Forte Marghera a Mestre. Si tratta di un progetto il cui investimento è di 5.600.000 euro e che ha l'obiettivo di perseguire la valorizzazione del compendio di Forte Marghera intervenendo su 2 immobili contigui degradati, spiega l'assessore Zaccariotto. Sono previsti una serie di interventi volti alla rifunzionalizzazione degli spazi interni ed esterni, finalizzati al potenziamento delle attività culturali, dei laboratori e degli eventi che il Comune di Venezia, congiuntamente a Biennale, intende promuovere per tutte le fasce sociali fruitrici del Forte. E voltiamo pagina. Sono 120.000 le piante autentiche di carciofo violetto, le cui castraure, così si chiamano, una per pianta, sono riconoscibili in vendita grazie al marchio, che è stato registrato dal Consorzio nel 2012 al fine di fare chiarezza a tutela dei consumatori e dei produttori. Non si tratta di fare campanilismo, ma di smascherare questi inganni che danneggiano il mercato di un prodotto tipico che è peraltro presidio di slow food, puntualizza Carlo Finotello, presidente del Consorzio del Carciofo di Sant'Erasmo, che aggiunge: i carciofi di Sant'Erasmo sono un ortaggio coltivato da secoli in laguna nella principale isola di Sant'Erasmo. La loro sapidità dipende dalla salinità presente nel terreno alcalino, ben drenato, e la stagione di raccolta non è mai prima di aprile. Ogni anno in questo periodo molti venditori definiscono castraure carciofi diversi. Ora riteniamo che ci sia malafede, aggiunge Michele Borgo, presidente di Coldiretti Cavallino Treporti. Questa era la nostra ultima notizia. Grazie per averci seguiti. Arrivederci. Falegnameria Paludetto. Da più di 60 anni. Il legno su misura a casa tua.